fama di essere uno dei migliori sovrani. È una sottile fila di ragno nella quale si agitano una quantità di povere mosche soffiate. Ma io non sacrificherò a nessun interesse la felicità di mia figlia. Comincino col portarmi qui un bicchiere di vino fresco. Ecco qua il bicchiere più grande che abbiamo. Maestro Blasius, beva? Il vino è buono. E poi lei parlerà. Credo che sappia. Oh, figlioli. Che Perdicano, il giovane figlio del nostro signore, è diventato orora maggiorenne e si è addottorato a Parigi. E dove hai preso questo giaccone scuro? Non ti vergogni, Piero Carnevale? Capite mai la tua? O sei brillo tu o sono brillo io? O sei innamorato tu? O lo sono io? Sì, sempre di più della bella Maria. Sì, sempre di più del vin di Cipro? Stavo proprio andando da te. Anch'io andavo da me. Come va a casa mia? Sono 8 giorni che non la vedo. Devo chiederti un piacere. Di pure, vuoi dei soldi? Non ne ho più. Vuoi consigli? Sono brillo. Vuoi la mia spada? Eccoti la spatola da Valentino. Vedi pure. 8 giorni. Fuori di casa. Ottavio, tu vuoi la tua morte? Mai, di mia iniziativa, caro amico, mai. Preferirei morire piuttosto che attentare alla mia vita. E non è forse un modo di suicidio la vita che meriti? Immaginati un funambolo! Che sui suoi stivaletti inargentati si è sospeso tra terra e cielo con un bilanciere fra le mani, di qua, di là, vecchie comparse, incartapecorite, fantasmi, sbaruti, pallidi, creditori pronti, parenti, adulatori, insomma, un'intera legione di mostri si attacca